e non importa li coglierò e poi ritornerò alla riva e ne farò un gran bel mazzo ti inganni fanciulla non troveresti poi né l'argine né il prato spariti e tu dovresti sempre correre con l'acqua correre sempre più forte correre con l'acqua celeste è bello oh giosuè chi è oh salute giosuè che sono i nostri mariti anche stasera siamo venuti da te benvenuti da me carte per giocare e vino per trincare allora vi auguriamo buonanotte vi salutiamo e non dimenticate di chiudere la finestra prima dell'alba fa fresco e voi forse non siete abituato all'aria di campagna non dimenticate di chiudere la finestra non dimenticate di chiudere la finestra non dimenticate di chiudere la finestra